Sindaco Grandara, una serata che ha aperto l'estate narese, un suo giudizio, un suo commento su questo momento di grande partecipazione. Abbiamo voluto iniziare l'estate narese in una maniera insolita, considerato che da quest'anno, perché l'avevamo già fatto, la rinominiamo l'estate dell'emigrato. Allora abbiamo voluto iniziare l'estate quest'anno collegandoci con la nostra comunità di connazionali che sono a Pforzheim, perché c'è una nutrita colonia di naresi a Pforzheim. Questo è, diciamo così, un format che si vuole poi replicare con tante altre località sparse in Italia e nel mondo. Io sono molto contenta di come si è svolta questa sera tutta la serata, la manifestazione, perché a costo zero per il comune siamo riusciti a dare dei momenti di serenità, di gioia, di allegria e ai naresi in loco e ai naresi fuori paesi, così come abbiamo chiamato la nostra manifestazione. E siamo stati seguitissimi nella diretta che ha fatto il sito, la pagina Facebook del Comune di Naro, e siamo molto contenti comunque di avere realizzato qualcosa che può sembrare insolito, però vi devo dire che è una formula che funziona perché tutte le associazioni, non tutte ma la maggior parte delle associazioni che saranno i protagonisti di questa estate narese sicuramente hanno dato il meglio di sé con un assaggio in questa serata. Come dicevo prima, se dovessimo dire da che cosa è nata questa idea, io dico che è nata da tre parole, che sono fortuna, consapevolezza e orgoglio. La fortuna è quella di essere nati in questa città, in questa fuggentissima Naro. La consapevolezza è che i naresi, ovunque sparsi nel mondo, quelli di Naro e quelli fuori Naro, i fuori paesi, abbiamo la consapevolezza di essere circondati da cotanta bellezza, da cotanta beltà. L'orgoglio è quello che esce fuori, l'orgoglio di essere naresi. Certo, ciascuno di noi, ciascun abitante di questo mondo è orgoglioso del proprio paese, della propria città che ha dato loro i natali. Noi lo siamo un po' di più, considerato che ci sono queste cose che si combinano insieme. In ogni caso viva Naro, viva i naresi, viva i nostri naresi, ovunque si siano.